Il gatto che se ne andava tutto solo, di Rudyard Kipling. Ascoltate, state attenti e badate a non distrarvi, perché questo è accaduto ed è successo ed è avvenuto e si è verificato, miei carissimi piccoli amici, quando gli animali domestici erano ancora selvatici. Il cane era selvatico, il cavallo era selvatico, la mucca era selvatica, la pecora era selvatica, il maiale era selvatico, tanto selvatici quanto potevano esserlo, e si aggiravano nei boschi umidi e selvatici nella loro selvatica solitudine. Ma il più selvatico di tutti gli animali selvatici era il gatto. Se ne andava per conto suo e ogni luogo era per lui uguale a un altro. Naturalmente anche l'uomo era selvatico, era spaventosamente selvatico. Incominciò ad ammansirsi soltanto quando incontrò la donna, la quale gli disse che non le piaceva affatto vivere in quel modo selvatico. Si scelse una graziosa caverna asciutta, invece di un mucchio di foglie umide, per mettersi a giacere. Sparse sabbia pulita sul pavimento, accese un confortevole focherello di legna in fondo alla caverna e appese una pelle di cavallo conciata con la coda rivolta verso il basso, davanti all'ingresso della caverna. Poi disse: «Pulisciti i piedi, caro, quando vieni dentro, e d'ora in poi avremo una casa». Quella sera, carissimi piccoli amici, mangiarono pecora selvatica arrostita sulle pietre roventi, insaporita con aglio selvatico e pepe selvatico, e anatra selvatica con un ripieno di riso selvatico e finocchio selvatico e coriandolo selvatico, e ossi con il midollo di bovini selvatici, ciliegie selvatiche e passiflora selvatica. Poi l'uomo andò a dormire accanto al fuoco, felice e contento, ma la donna rimase alzata a pettinarsi i capelli. Prese un osso dalla spalla del montone, l'osso grande e piatto come una lama, e contemplò i meravigliosi disegni che vi erano impressi, e mise altra legna sul fuoco e fece un incantesimo. Compose il primo incantesimo canoro del mondo. Fuori, nei boschi umidi e selvatici, tutti gli animali selvatici si radunarono in un punto da cui potevano scorgere la luce del fuoco, domandandosi che cosa significasse. Poi il cavallo selvatico scalpitò con i suoi zoccoli selvatici e disse: «Amici e nemici miei, per quale motivo l'uomo e la donna hanno fatto quella grande luce dentro quella grande caverna e quale danno ci procurerà?» Il cane selvatico alzò il suo naso selvatico e annusò l'odore del montone arrosto, poi disse: «Andrò lassù a vedere e osservare, ve lo dirò. Comunque penso che sia qualcosa di buono. Gatto, vieni con me». «Non me lo sogno nemmeno», rispose il gatto. «Io sono il gatto che se ne va per conto suo e tutti i posti sono uguali per me. Non vengo». «Allora noi non saremo più amici», disse il cane selvatico e si avviò trotterellando verso la caverna. Ma quando si fu allontanato di un breve tratto, il gatto si disse: «Tutti i luoghi sono uguali per me. Perché non dovrei andarci anch'io a vedere e osservare per poi andarmene quando mi pare e piace?» Perciò scivolò a passi felpati dietro il cane selvatico e si nascose dove poteva udire ogni cosa. Quando il cane selvatico ebbe raggiunto l'imboccatura della caverna, sollevò con il muso la pelle di cavallo conciata e annusò lo squisito profumo del montone arrosto. E la donna, contemplando l'osso piatto, lo udì e disse ridendo: «Ecco arrivata la prima creatura selvatica uscita dai boschi umidi e selvatici. Che cosa vuoi?» Il cane selvatico rispose: «O mia nemica e moglie del mio nemico, cos'è che manda questo delizioso profumo fin nei boschi umidi e selvatici?» Allora la donna prese un osso di montone arrosto e lo gettò al cane selvatico dicendo: «Creatura selvatica uscita dai boschi umidi e selvatici, prova un po' ad assaggiare». Il cane rosicchiò l'osso ed era più delizioso di qualsiasi altra cosa avesse mai assaggiato. Poi disse: «O mia nemica e moglie del mio nemico, dammene ancora». La donna rispose: «Creatura selvatica uscita dai boschi umidi e selvatici, aiuta il mio uomo a cacciare durante il giorno e fai la guardia a questa caverna durante la notte e io ti darò tante ossa di arrosto quante te ne serviranno». «Ah!» fece il gatto che stava ascoltando. «Questa donna è molto saggia, ma non è più saggia di me». Il cane selvatico strisciò entro la caverna e andò ad appoggiare la testa in grembo alla donna e disse: «Oh mia amica e moglie del mio amico, aiuterò di giorno il tuo uomo nella caccia e la notte farò la guardia alla caverna». «Ah!» fece il gatto che stava in ascolto. «Questo cane è proprio sciocco». E tornò indietro attraverso i boschi umidi e selvatici, agitando la coda e allontanandosi nella sua selvatica solitudine. Ma non disse nulla a nessuno. Quando l'uomo si svegliò, domandò: «Cosa ci fa qui il cane selvatico?»
E la donna rispose: il suo nome non è più cane selvatico, ma primo amico, perché sarà il nostro amico per sempre e per sempre e per sempre. Prendilo con te quando andrai a caccia. La notte seguente la donna andò nelle marcite e tagliò grandi bracciate di erba verde e fresca. La fece asciugare davanti al fuoco, per cui cominciò a diffondersi tutto intorno un profumo di fieno appena falciato. Poi si mise a sedere davanti all'imboccatura della caverna e intrecciò una cavezza con la pelle del cavallo e ricominciò a contemplare l'osso della spalla del montone, il grande osso piatto simile a una lama, e fece un incantesimo. Fece il secondo incantesimo canoro del mondo. Nei boschi umidi e selvatici tutti gli animali selvatici si domandavano che cosa fosse accaduto al cane selvatico, e in ultimo il cavallo selvatico scalpitò e disse: andrò a vedere e vi riferirò, perché il cane selvatico non è tornato. Gatto, vieni con me. Non me lo sogno nemmeno, dichiarò il gatto. Io sono il gatto che se ne va per conto suo e tutti i posti sono uguali per me. Non verrò. Ciò nonostante, seguì a passi molto molto felpati il cavallo selvatico e andò a nascondersi in un punto dal quale poteva sentire tutto. Quando la donna udì il cavallo selvatico che caracollava e incespicava nella sua lunga criniera, rise e disse: ecco che arriva la seconda creatura selvatica uscita dai boschi umidi e selvatici. Che cosa vuoi? Il cavallo selvatico rispose: o mia nemica e moglie del mio nemico, dov'è il cane selvatico? La donna rise, prese l'osso piatto e lo contemplò, poi disse: creatura selvatica uscita dai boschi umidi e selvatici, non sei venuta qui per il cane selvatico, ma per amore di questa ottima erba. E il cavallo selvatico, caracollando e incespicando nella sua lunga criniera, disse: è vero, lasciamela mangiare. La donna rispose: creatura selvatica uscita dai boschi umidi e selvatici, china la tua testa selvatica e indossa quello che ti do, e potrai mangiare l'erba meravigliosa 3 volte al giorno. Ah, fece il gatto che stava in ascolto, questa donna è intelligente, ma non quanto lo sono io. Il cavallo selvatico chinò la testa selvatica e la donna fece scivolare sopra di essa la cavezza di pelle intrecciata. Il cavallo selvatico sbuffò rumorosamente sui piedi della donna e disse: «Oh mia signora e moglie del mio signore, sarò il tuo servo per amore dell'erba». «Ah!» fece il gatto che stava ascoltando. «Questo cavallo è proprio sciocco!» E se ne tornò dentro i boschi umidi e selvatici, agitando la coda selvatica e allontanandosi nella sua selvatica solitudine. Ma non raccontò niente a nessuno. Quando l'uomo e il cane tornarono dalla caccia, l'uomo domandò: cosa ci sta facendo qui il cavallo selvatico? E la donna rispose: il suo nome non è più cavallo selvatico, bensì primo servitore, perché ci porterà da un luogo all'altro, per sempre, per sempre, per sempre. Cavalca sulla sua groppa quando vai a caccia. Il giorno dopo, tenendo alta la testa selvatica per impedire che le corna selvatiche si impigliassero negli alberi selvatici, la mucca selvatica giunse alla caverna con il gatto che la seguiva e che andò a nascondersi proprio come aveva fatto già prima. E tutto accadde proprio come in precedenza. E il gatto ripeté le stesse cose. E quando la mucca selvatica ebbe promesso di dare il suo latte alla donna ogni giorno, in cambio dell'erba meravigliosa, il gatto se ne tornò nei boschi umidi e selvatici, muovendo la coda selvatica e allontanandosi nella sua selvatica solitudine, proprio come aveva fatto già in precedenza. Ma non disse mai niente a nessuno. E quando l'uomo, il cane e il cavallo tornarono dalla caccia e posero di nuovo la stessa domanda, la donna rispose: il suo nome non è più mucca selvatica, ma dispensatrice di buon cibo. Ci darà il suo latte caldo e bianco per sempre, per sempre, per sempre. E io avrò cura di lei mentre tu e il primo amico e il primo servitore andrete a caccia. Il giorno dopo, il gatto rimase ad aspettare per vedere se qualche altra creatura selvatica si sarebbe recata alla caverna, ma nessuno si mosse nei boschi umidi e selvatici. Perciò il gatto vi andò per conto suo e vide la donna che mungeva la mucca e vide la luce del fuoco nella caverna e annusò l'odore del latte caldo e bianco. Il gatto domandò: «O mia nemica e moglie del mio nemico, dove è andata la mucca selvatica?» La donna rise e rispose: creatura selvatica uscita dai boschi umidi e selvatici, torna di nuovo nei boschi, perché ho intrecciato i miei capelli, ho messo via il magico osso piatto e non abbiamo bisogno di altri amici o servi nella nostra caverna. Il gatto disse: io non sono un amico e non sono un servo, sono il gatto che se ne va per conto suo e voglio entrare nella tua caverna.
La donna osservò. E allora perché non sei venuto con il primo amico la prima notte? Il gatto si infuriò moltissimo e disse: il cane selvatico ha raccontato qualcosa di me? La donna allora rise e disse: tu sei il gatto che se ne va per conto suo e per te tutti i posti sono uguali. Non sei né un amico né un servo, lo hai detto tu stesso. Vattene e rimani per conto tuo dove ti pare. Allora il gatto finse di essere spiacente e disse: non dovrò mai entrare nella caverna? Non potrò mai starmene al calduccio accanto al fuoco? Non potrò mai bere il latte bianco e tiepido? Sei molto bella e molto saggia. Non puoi essere crudele, nemmeno con un gatto. La donna osservò. Sapevo di essere saggia, ma non sapevo di essere bella. Pertanto, voglio fare un patto con te. Se mai mi capiterà di dire una sola parola di lode per te, potrai entrare nella caverna. E se ne dirai due di parole per lodarmi? Domandò il gatto. Non lo farò mai, asserì la donna. Ma se dirò due parole di lode sul tuo conto, potrai startene accanto al fuoco nella caverna. E se dirai tre parole per lodarmi? Insistette il gatto. Non mi capiterà mai di farlo, ribatté la donna. Ma se così fosse, potrei bere il latte bianco e caldo tre volte al giorno, per sempre e per sempre e per sempre. Allora il gatto inarcò la schiena e disse: e adesso la tenda all'imboccatura della caverna, il fuoco in fondo alla caverna e la brocca del latte che sta accanto al fuoco non dovranno dimenticare quello che la mia nemica e moglie del mio nemico ha detto. E se ne andò dentro i boschi umidi e selvatici, agitando la coda selvatica e allontanandosi nella sua selvatica solitudine. La sera, quando l'uomo, il cavallo e il cane tornarono dalla caccia, la donna non disse nulla del patto che aveva stretto con il gatto, perché temeva di non avere la loro approvazione. Il gatto andò sempre, sempre più lontano, a nascondersi nei boschi umidi e selvatici, immerso nella sua selvatica solitudine per un lungo periodo di tempo. In ultimo, la donna si dimenticò del tutto di lui. Soltanto il pipistrello, il piccolo pipistrello che sta a testa in giù, appeso all'interno della caverna, sapeva dove si nascondeva il gatto. E tutte le sere il pipistrello era solito volare sin dal gatto per portargli notizie di quello che stava accadendo. Una sera il pipistrello disse: «C'è un bambino nella caverna, è appena arrivato ed è roseo, grassottello e piccolo, e la donna lo adora». «Ah!» fece il gatto, standolo a sentire. «Ma il bambino cosa piace soprattutto?» «Gli piacciono moltissimo le cose soffici e carezzevoli», rispose il pipistrello. «Ama le cose calde da tenere tra le braccia quando va a dormire. Adora che si giochi con lui. Tutte queste cose lo rendono felice». «Ah!» fece il gatto, standolo a sentire. «Allora è venuto il mio momento». La sera dopo, il gatto si incamminò attraverso i boschi umidi e selvatici e si nascose molto vicino alla caverna, finché spuntò al mattino e l'uomo, il cane e il cavallo se ne andarono a caccia. La donna era impegnata a cucinare quel giorno e il bambino piangeva e la costringeva a interrompersi. Così lei lo portò fuori della caverna e gli diede una manciata di sassolini perché ci giocasse. Ma il bambino continuò a strillare. Allora il gatto allungò una zampa e, senza tirar fuori le unghie, con delicatezza, diede alcuni colpetti sulla guancia del bambino e il bambino espresse tubando la propria soddisfazione. Il gatto allora si strofinò contro le sue ginocchia e lo solleticò con la coda sotto il mento grassoccio. Il bambino rise e la donna, udendolo, sorrise. Il pipistrello allora, il piccolo pipistrello che sta a testa in giù, appeso all'imboccatura della caverna, disse: «O mia padrona, e moglie del mio padrone, e madre del mio padroncino, una creatura selvatica proveniente dai boschi umidi e selvatici sta giocando beatamente con il tuo bambino». «Sia benedetta questa creatura selvatica, chiunque essa sia», disse la donna, raddrizzandosi sulla schiena, «perché questa mattina sono molto impegnata e mi ha reso un servigio». Nello stesso istante, miei carissimi piccoli amici, la tenda fatta con una pelle di cavallo conciata, che era appesa con la coda verso il basso davanti all'imboccatura della caverna, cadde per terra. Plof! Perché aveva ricordato il patto che la donna aveva stretto con il gatto. E quando ella si avvicinò per raccoglierla, guarda, guarda, il gatto se ne stava comodamente seduto dentro la caverna. «O mia nemica e moglie del mio nemico e madre del mio nemico», disse il gatto, «sono io, perché hai pronunciato una parola di lode nei miei confronti. E adesso posso starmene qui, dentro la caverna, per sempre, per sempre, per sempre. Ma sono ancora il gatto che se ne va per conto suo, e tutti i posti sono uguali per me».
La donna era molto in collera e strinse forte le labbra e prese la rocca e il fuso e si mise a filare. Ma il bambino cominciò a strillare perché il gatto se n'era andato e la donna non riusciva a farlo tacere in quanto si divincolava, scalciava e diventava sempre più paonazzo in viso. «O mia nemica e moglie del mio nemico e madre del mio nemico», intervenne il gatto, «prendi un pezzo del filo che stavi filando e legalo al fuso e trascinalo sul pavimento e io ti mostrerò un incantesimo che farà ridere il tuo bambino tanto forte quanto adesso sta piangendo». «Ti darò retta», rispose la donna, «perché non so più cosa fare, ma non aspettarti ringraziamenti da me». Legò un pezzo di filo al piccolo fuso d'argilla e lo trascinò sul pavimento e il gatto lo rincorse e lo colpì con le zampe e si rotolò facendo capriole, se lo gettò sopra le spalle, se lo fece passare tra le zampe posteriori e finse di perderlo, gli piombò sopra di nuovo e il bambino ricominciò a ridere tanto forte quanto prima aveva pianto. E si trascinò per terra dietro il gatto e si trastullò per tutta la caverna finché non fu stanco morto e si coricò per dormire con il gatto fra le braccia. «Adesso», disse il gatto, «canterò al bambino una ninna nanna che lo farà dormire per un'ora almeno». E incominciò a fare le fusa ritmicamente, piano e forte, e il bambino si addormentò subito. La donna sorrise, contemplando i due dall'alto, e dichiarò: «Molto ben fatto, non c'è che dire, sei davvero intelligente, gatto». In quel preciso istante, miei carissimi piccoli amici, il fumo del fuoco in fondo alla caverna si abbassò di colpo, turbinando dal soffitto. Puff! Perché si era ricordato del patto che la donna aveva stretto con il gatto e quando il fumo si fu dissipato, guarda, guarda, il gatto se ne stava accucciato comodamente accanto al fuoco. «O mia nemica e moglie del mio nemico e madre del mio nemico», disse il gatto, «eccomi qua, perché hai pronunciato una seconda parola per lodarmi, adesso posso starmene vicino al fuoco, in fondo alla caverna, per sempre, per sempre, per sempre. Ma sono ancora il gatto che se ne va per conto suo e tutti i posti sono uguali per me». La donna era di nuovo molto adirata, si sciolse i capelli, mise dell'altra legna sul fuoco, prese il grande osso piatto della spalla del montone e incominciò a fare un incantesimo che avrebbe dovuto impedire di dire una terza parola in lode del gatto. Non era un incantesimo canoro, carissimi amici, era un incantesimo silenzioso. E a poco la caverna divenne così silenziosa che un piccolo topolino strisciò fuori da un angolo e attraversò correndo il pavimento. «O mia nemica e moglie del mio nemico e madre del mio nemico», disse il gatto, «quel topolino fa parte del tuo incantesimo?» «Oh, aiuto! No, di certo!» fece la donna e lasciò cadere l'osso piatto del montone e saltò sull'appoggiapiedi accanto al fuoco e si raccolse in gran fretta i capelli per paura che il topolino potesse arrampicarcisi. «Ah!» fece il gatto guardando la scena. «Allora non mi farà male se lo mangio!» «No!» rispose la donna, sempre tenendo i capelli raccolti. «Sbrigati a mangiarlo e te ne sarò sempre riconoscente!» Il gatto fece un balzo e acchiappò il topolino e la donna disse: «Mille grazie! Nemmeno il primo amico è abbastanza svelto per acchiappare i topi come hai fatto tu. Devi essere molto saggio davvero». In quel preciso istante, miei carissimi piccoli amici, la brocca del latte che si trovava accanto al fuoco si spezzò in due. Crack! Perché si era ricordata del patto che la donna aveva stretto col gatto. E quando la donna balzò giù dall'appoggiapiedi, guarda, guarda, il gatto stava leccando il latte bianco e caldo che rimaneva in uno dei cocci. «O mia nemica e moglie del mio nemico e madre del mio nemico», disse il gatto, «eccomi qua, perché hai pronunciato per la terza volta parole di lode sul mio conto. Adesso posso bere il latte bianco e caldo 3 volte al giorno, per sempre, per sempre, per sempre. Ma sono ancora il gatto che se ne va per conto suo e tutti i posti sono uguali per me». Allora la donna rise e diede al gatto una ciotola di latte bianco e caldo dicendo: «Oh gatto, sei intelligente quanto un uomo. Ma ricorda che il patto non è stato stretto anche con l'uomo e con il cane e non so cosa potranno fare quando torneranno a casa». «Che me ne importa?» rispose il gatto. «Se avrò il mio posto nella caverna accanto al fuoco e avrò il mio latte caldo e bianco 3 volte al giorno, non mi interessa quello che possono fare l'uomo o il cane». Quella sera, quando l'uomo e il cane entrarono nella caverna, la donna raccontò loro tutta la storia del patto, mentre il gatto se ne stava accanto al fuoco e sorrideva. Allora l'uomo disse: «Sì, ma lui non ha stretto un patto con me o con ogni altro uomo degno di questo nome che verrà dopo di me». Poi si tolse gli stivali di pelle e prese la piccola ascia di pietra, e con questa fanno 3 oggetti, un pezzo di legno e un'accetta, e con questi altri 2 gli oggetti diventano 5, li dispose in fila e disse: «Adesso stringeremo il nostro patto.
Se non acchiapperai i topi, quando sarai dentro la caverna, per sempre, per sempre, per sempre, io ti tirerò dietro queste cinque cose ogni volta che ti vedrò, e sarà così con tutti gli altri uomini degni di questo nome, dopo di me. Ah, fece la donna che era stata a sentire, questo è un gatto molto intelligente, ma non è tanto intelligente quanto il mio uomo. Il gatto contò le cinque cose, e avevano un aspetto molto minaccioso, e disse: io acchiapperò i topi quando sarò nella caverna, per sempre, per sempre, per sempre, ma resto ancora il gatto che se ne va per conto suo e tutti i posti sono uguali per me. Non quando io sarò nelle vicinanze, disse l'uomo. Se tu non avessi detto quelle ultime parole, avrei riposto questi oggetti per sempre, e per sempre, e per sempre. Ma adesso sto per tirarti dietro i miei stivali e l'ascia di pietra, e fanno tre, ovunque mi capiti di incontrarti, e altrettanto faranno tutti gli altri uomini degni di questo nome che verranno dopo di me. Allora il cane disse: aspetta un momento, lui non ha stretto un patto con me o con qualunque altro cane dopo di me. Mostrò i denti e continuò: se non sarai gentile con il bambino mentre mi trovo nella caverna, per sempre, per sempre, per sempre, ti darò la caccia finché non ti avrò acchiappato, e quando ti avrò acchiappato ti morderò. E lo stesso farà ogni cane degno di questo nome che verrà dopo di me. Ah, fece la donna che era stata a sentire, questo è un gatto molto intelligente, ma non è intelligente come il cane. Il gatto contò i denti del cane, che sembravano davvero molto aguzzi, e disse: sarò gentile con il bambino mentre starò nella caverna, finché non mi tirerà troppo energicamente la coda, per sempre e per sempre e per sempre. Ma resto ancora il gatto che se ne va per conto suo e tutti i posti sono uguali per me. Non quando io mi trovo nelle vicinanze, disse il cane. Se tu non avessi pronunciato queste ultime parole, avrei tenuto la bocca chiusa per sempre, e per sempre e per sempre, ma adesso sto per darti la caccia e farti scappare su un albero ogni volta che ti incontrerò, e altrettanto faranno tutti i cani degni di questo nome dopo di me. Poi l'uomo scagliò i suoi due stivali e la piccola ascia di pietra, che fanno in tutto tre oggetti, dietro al gatto. E il gatto si precipitò fuori della caverna, il cane lo rincorse facendolo fuggire su un albero, e da allora e fino ai giorni nostri, miei carissimi piccoli amici, tre uomini degni di questo nome su cinque scaglieranno sempre oggetti contro un gatto ogni volta che lo incontreranno, e tutti i cani degni di questo nome lo rincorreranno facendolo fuggire su un albero. Ma il gatto continua a godere dei vantaggi che gli assicura il suo patto, uccide i topi ed è gentile con i bambini quando è in casa, almeno finché non gli tirano forte la coda. Ma dopo che ha fatto tutto questo, di tanto in tanto, quando la luna sale nel cielo e arriva la notte, torna a essere il gatto che se ne va per conto suo e tutti i posti sono uguali per lui. E allora si avventura nei boschi umidi e selvatici e si arrampica su un albero umido e selvatico o su un tetto umido e selvatico, agitando la sua coda selvatica e allontanandosi nella sua selvatica solitudine.